Nome? Andrea, Manuel, età? 17, tra di voi chi è il più? Alto? Io, bello, io, migliore a scuola? Lui, io, migliore a letto? Io, migliore a videogiochi? Io, cosa ne pensi di? I Pantellas? Bravi, mi piacciono, sono bravi, fan ridere, matte e bise? Coglioni ma sono bravi, mainstream, io Tobi, bravissimi, fa morire, fa morire, il migliore?